Soave, lieta giornata a voi tutti. Oggi siamo lambiti da una dolce, languida e luminosamente sensoriale ed evocativa lirica di Vittorio Sereni, splendido traduttore, scrittore fulgido ed intenso poeta del Novecento. Nato a Luino e dolcemente estasiato dai luoghi pittoreschi del Lago Maggiore, fonte sensibile della sua ispirazione poetica. La sua poesia scaturisce dall'ermetismo, ma spicca per la sua sfumatura oggettiva, per un personale disincanto di suggestivo splendore espressivo e per una malia interpretativa di emozioni e sensazioni di elegiaca e rarefatta bellezza interiore. In questa meravigliosa e suadente fascinosa lirica, pubblicata nel 1941, Vittorio Sereni sprigiona magicamente, con delicatezza infinita, indimenticabili e profonde sensazioni. Il poeta descrive le mani della donna amata e le avvolge di una palpitante e sconfinata simbologia soavissima, che incarna perfettamente la presenza leggiadra e affettiva della donna stessa. Quelle mani comunicano la malinconia, la speranza, il turbamento, l'estasi e le protettive carezze dell'amore puro. Le mani della donna amata sono una difesa dalle angosce del mondo, come il placido riposo e la dolce quiete che sfiora il suo viso e consolano teneramente i suoi affanni di uomo. Le sue mani, schiuse come persiane di una finestra, che rivelano il tramonto di fuoco sulla città. Le mani della donna proteggono il poeta dall'incertezza del futuro e dell'ignoto, come un sonno beato ed innocente. Le mani della donna amata custodiscono il sapore, il profumo nobile e sacro della madre terra e del vento che esala il candore supremo della vita, dell'infanzia e dell'autentica felicità. Le mani della donna sono emanazione d'eternità, farfalle candide di immortalità e petali vellutati di promesse di fedeltà senza fine. Anche noi esaltiamo la immacolata e armoniosa danza e il tocco fatato delle mani che accarezzano il cuore e l'anima all'unisono. Le mani di Vittorio Sereni, queste tue mani a difesa di te mi fanno sera sul viso, quando lente le schiudi, là davanti la città e è quell'arco di fuoco. Sul sonno futuro saranno persiane rigate di sole e avrò perso per sempre quel sapore di terra e di vento quando le riprenderai. Vi ringrazio del vostro delicato ascolto.